Un solo squillo della tua voce senza epoca e tutte le gioiellerie di questo crepuscolo rassegnato in pantofole si mettono a lampeggiare creando un giorno nuovo. Un'ala inzuppata d'azzurro tacita gli spins, il nero fumo di tante ritirate prima del corpo a corpo fuori dei geroglifici delle metafisiche acerbe. Si direbbe che non siamo mai morti. Questi pallidi vermi sarebbero dei capelli bianchi e le vecchie ironie una menzogna di reclam fiorite sui muri del sepolcro. Un solo giro dei tuoi occhi d'oro, non parlo a una donna, e addio dunque l'aspettativa di riposo e il tramonto metodico e la saggezza diplomatica delle liquidazioni amorose. Di nuovo eccoci tra la gioventù, dei verdi infranti, dei frascami stemperati, nelle nudità primivitismo abbrividito, lungo queste striature d'acque rosa e blu, rifluenti a un riflesso di mammelle e di sole in un diluvio di violette gelate. Le luci, le sete, l'elettricità degli antichi sguardi, i dilli irreperibili, dimenticati covini e i paradossi scienza laboriosa. Arcobaleno che rotea e ronza con una diffusione di prismi come nelle creazioni. Si ricomincia città, campagne e cuore e la vita davvero a quando la fanfara idiota delle fantasmagorie in maschera nel trotto buio delle diligenze. Addio, mia bella Dio, o non è ancora che una farsa, povera nello scenario a perpetuità delle stelle oscillanti, su questa casa d'illusioni creduta chiusa e aperta forse a tutto?